Marco, hai visto tra tutte le centinaia di giochi che stanno su PlayStation 4, su PlayStation 5 non saranno compatibili 10, tra cui... Afro Samurai! Afro Samurai! Nooooooo! Ma non solo Afro Man, anche Robins on the Journey! Nooooo! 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 Ma non solo quello, anche Just Deal With It! Nooooo! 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 Non solo, anche We Sing! Nooooo! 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 Raffo, ma che ci fai di nuoli? Eh, volevo riapparire un attimo, cioè... Per enfatizzare il tutto! La delusione! Dona un euro, per aiutare Sony a pagare le mazzette da dare agli sviluppatori, per convincerli a rendere i loro giochi sconosciuti retrocompatibili con PS5, al 48, 48, 48, 48, 48, 48, 48, 485. assistantsело! Heirmala Kdeewoo! Grazie! sedic casu! 哥! Cosa solo è Badencu su stream? Nooo!